e ti becchi 3 milioni l'anno e le uniche cose per le quali sei pagato sono allenarti e giocare al pallone stai sempre sui giornali per le tue continue cazzate! Domenica, statene pure a casa perché non giochi Che cosa insegna? Letteratura, filosofia e storia Un esame a settimana se non passa, non gioca Lei vuole che un calciatore studi per prendere la maturità Mi pare una cazzata, eh? Dai Non mi tocca mai Se devi imparare a gestirla questa rabbia Tu non pensi abbastanza Mi pare che manco te pensi troppo È la prima volta che mi ripiace questo lavoro Non gliene frega niente nessuno di questo ragazzo Remember me whenever noses start to bleed Remember me Nega c'è qualcuno Neri manso Just 19, a sucker's dream I guess I thought you had the flavor Just 19, a dream of saving With six months off a bad behavior Remember me When you clinch your movie deal